Buon appetito eh! Ma quanto è bello questo casco! E' super visto! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Arrivano loro! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Ok! Buon appetito! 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 We had done! We have next! For the next one! Here we go! Sto spallando, lo vittorio! Sì, sei un brutto gay! Il risultato è un secondo che aveva fatto albero, albero terno! Figo! Tipo un flipper! Dov'è quello? Ha cresciuto! Ti sentivano di dietro! E' un barbita! E' un barbita! Un'angia!